Tutto come previsto, la coalizione di centrodestra vince le elezioni nazionali con una vittoria abbastanza netta. Gli scrutini sono ancora in corso, ma la coalizione è stabile al 43-44%, con Fratelli d'Italia che risulta il partito più votato, con il 25% delle preferenze. La leader di Fratelli d'Italia, Giorgia Meloni, sarà il nuovo primo ministro italiano, la prima donna premier. L'affluenza è stata del 63,9%, il dato più basso mai registrato per le elezioni politiche. Nella coalizione che vince al trionfo di Fratelli d'Italia corrispondono però i risultati negativi della Lega al 9% e di Forza Italia all'8,2%, mentre noi moderati chiude allo 0,9%. Il PD è il secondo partito italiano con il 19% e la coalizione di centro-sinistra arriva al 26,2%, oltre 15 punti in meno del centrodestra. I Verdi ottengono il 3,5, più Europa il 3%, mentre Impegno Civico appena lo 0,5, con Luigi Di Maio che non verrà rieletto in Parlamento. Terzo il Movimento 5 Stelle con il 15% che ha rimontato in maniera eccellente rispetto ai sondaggi di appena qualche mese fa. Il terzo polo Azione Italia Viva arriva al 7,6, mentre Italexit all'1,8. In Sicilia si conferma la vittoria del centrodestra, che si attesta al 35%, ma sono due i dati che fanno riflettere. Il Movimento 5 Stelle prende il 27%, risultando il primo partito dell'isola, mentre Cateno De Luca conquista il 13%. Il centrosinistra è al 16%, mentre il terzo polo di Calenda e Renzi va al 4,5%. Al Senato, dove i collegi sono sei, il centrodestra è già certo di quattro successi, Nello Musumeci a Catania, Salvatore Sallemi a Siracusa, Stefania Craxi a Gela e Raul Russo a Marsala. A Palermo in vantaggio la pentastellata Dolores Bevilacqua, mentre in bilico il seggio di Messina, anche se Daphne Musolino di Cateno De Luca è in vantaggio su Ella Bucalo del centrodestra. Alla Camera nei 12 collegi uninominali a fare la parte del Leone è ovviamente il centrodestra, con nove successi ormai certi. A Barcellona fa festa Tommaso Calderone, la compagna di Silvio Berlusconi. Marta Fascina, come da previsioni, si prende il collegio di Marsala, mentre a Messina prevale Francesco Gallo del movimento di Cateno De Luca.